Amore mio, non ti muove, non ti puoi muovere, mo ti do un bacio, almeno non ti muove, e non piange che stai rubato l'uscetto a tua sorella. Siamo tutti contenti, mamma, devi rimanere fermo. Siamo tutti contenti, guardiamo, sei bravissimo, siamo scogliosi, capito? E ascoltami un attimo, ascoltami, a me dispiace se non c'è avuto la vita che avrei voluto e tutti i problemi che ci abbiamo avuto, però adesso tu sei a questo percorso, cresci e tu devi essere, devi lasciarti andare. Ciocco, devi lasciarti andare, mamma. Le persone, amore, sbagliano nella vita, feriscono. Però tu devi imparare a perdonare, perché solo, mamma, il perdono ti rende libero. E tu devi essere libero, devi vivere questa esperienza come se fossi un viaggio. Hai visto i viaggi che fai? E' uguale, mamma. Pensa a te stesso, pensa a conoscere queste persone. Sono tante belle persone. E allora? Ti voglio vedere sorridente, felice. Che vita. E dai, papà te voler back.